Buonasera, perta libera, un euro grazie, un euro, grazie Va bene? Di qua, va bene Sì avanti, no signorina Signorina, più indietro Signorina, mi vuoi ammazzare? Attenzione, signorina Più indietro Non c'entro Come non c'entro, signorina? Non ti metti, signorina Qui indietro, qui indietro, signorina Signorina, che stai a piedi Non ti metti, signorina Non c'entro Non c'entro Non c'entro A porto io Non c'entro Non c'entro Non c'entro Non c'entro Vendetto! Vendetto! Vendetto!